Milanello, 25 marzo 2004 La signora è qua da stamattina e giunti di trame nesta, io non ci posso credere Speriamo che siamo fortunati la stagione Speriamo che siamo fortunati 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 Speriamo che c'è il piazza che trovo Speriamo che c'è il piazza che trovo Scusa, che macchina! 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 Che macchina! Che macchina! Lascia, che macchina! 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 Che macchina!